attacca, questo parto attacca difesa, difesa, dai! attacchiamo a letto va bene, muro, piccio tiro attaccato, eccolo, eccolo muro, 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 muro muro, muro, muro sinistra che pietre lo partito è iniziale alle 9 ti deve svegliare alle 9 meno uno dai dai, dai piccallo dai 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 dhus e مcani dai 3b ultimo nick ultimo nick torna fang lasciap Patty faccia molta! eccolo, eccolo, eccolo! Luca, tu! non c'è non c'è più verso, verso dietro, dietro, calmo ultimo, Nick, ultimo Vickham! Devi riprenderlo Mattia, devi riprenderlo! Davi! Vai Piccio, vai Piccio, vai! Tu il sinistro! Corri, corri, corri! Bravo Piccio! Bravo! Che lega, Tosch! Sì! Rega, rimane, rimane! È corto! Non più, non più, non più! Bravo Tosch! Vai Gialdo, tuo Gialdo! Bravo Gialdo! Stacci Tosch! Bravo Tosch! No, no, no! Sormo! Regalo, eh, Ciolla, te l'ha regalata! Sormo! Ciolla, ti attacchi! Ha attaccato! Sormo! Stai! Non riga ad attaccarsi! Attaccati, Gialdo! Attaccati, Gialdo! Attaccati! Attaccati giù! C'è! Dai, dai! Raga, stiamo... Troca! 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 Si stendiamo bene! Oh, rega, dobbiamo pulire? Dai, dai, dai! Chi lo sta pulendo? Chi lo pulisci? Chi lo pulisci anche te? Giù sei miglia Apri la braccia Apri, apri, apri Apri Ho c'è l'insider L'insider Apri, apri, apri Ho c'è l'altro Nick Arerman Viscop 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 Non o'op Corben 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 Corεν Corben Dai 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 Girati. Adesso recuperiamo. C'è la telecronica. Vai, ridillo, ridillo. Sta 3-1 per discobolo. Abbiamo fatto un po' male, ma adesso sicuramente recupereremo. Sicuramente. Senti l'intraspettatore. Correga, bisogna stare attaccati da subito. Torna, torna. Verso, verso, eccolo, eccolo, muro, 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 muro. Storma. Eccolo, eccolo. Verso, verso. Tuffo, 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 tuffo. Chi non ci vuole il tuffo lì. Muro, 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 muro. Tuffo, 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 tuffo. Tuffo, tuffo, tuffo. Fai ora, ora. Frontale, ora, frontale. Frontale. E' l'ultimo Kelly Ancora Edo Leo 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 Eccolo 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 Dai che ci siano Oreca bisogna star verso Bisogna star verso Checchi i giochi dal middle Pincio gioca tu Bravo Kelly Bravo Bravissima A domani la prossima Eccolo bravo Perfetto già marcato Muro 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 Bravo Nico Calma calma Bravo Difes Facile facile Atacca Vino libero Facile Facile Dai cadde cadde Noi Noi Fisca E' tu il box Raga fate un passo indietro Dai Trevi Puoi star lungo Va bene Bravo Carri Bravo Carri Va bene Bravo Trevi Va bene Va bene Quello largo Questa lì Maglio non c'è nessuno dietro Subito Subito Andiamo avanti In due secondi Ciao dietro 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 Bravo Matteo Bravo Matteo Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì ultimo bambas ultimo bambas il lato il lato ora ora non c'è macchia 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 non fanno ricevere verso ora ora macchia lo vuole macchia lo vuole bravi fermo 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 bravo bravo bene stac un minuto vicini bravo moccola piano attaccati chino muro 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 aiuta panza no davanti chiudi chiudi svegli peschi puro man derechos man man pregh pole pole Possiamo subire! Kelly tutti attaccati! Rega! 3! 0! 6! 5! 5! Veloci! Veloci! Leo! Attaccati! Sono lui! Sono lui! Perciò! Chi travi? Al tempo! Aspetta! Dai che mi metto! Gianni! Gianni! Difendere! Lo ributtiamo giù! 2-2-2! Guarda! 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 On around! Check! Va bene! Va bene! Ordine! Lontani! Aiuta! Trebb! Adesso giochiamo Leandro gioca sul tempo Adesso giochiamo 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 Bravo Adesso giochiamo Ragazzi Adesso giochiamo Ultimo Verso Pesco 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 Ultimo Pesco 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 un po' del gioco Roba tua, Roba tua Roba tua Roba tua Sì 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 Vai bene, vai bene Dai, dai, dai 2, 2, 2, 2 Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai Dai, dai Guarda Tosh, dai, dai Non lo esco, non lo esco Vai Tosh, vai Linea, linea Sì Sì Dai, dai, dai Dai, rega, difendere che andava bene Dai, Ghiro Ghiro, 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 Ghiro Dai, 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 Ghiro Gio Mi fai il favore di stare a un metro Allora, regola, Robo Allora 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 Allora, lei Ma cane Stavi lei Dai, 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 sette Oh Che cosa? Ma che cazzo Ti ho detto là a preso Che cazzo vuoi? Ma poi esatto Ma che cazzo C'entri tu? Che cazzo vuoi? Che cazzo vuoi? Cosa vuoi? Io rompo le pade Ti ho detto qualcosa Sì Ma cosa vuoi? Ti ho detto qualcosa Sì Ti ho detto qualcosa Vai Betto, vai! Usato Betto! Usato Betto! Usato Betto! Sì! Sì! Ma un piacere! Un cazzo di tuo panere! Bellissimo! Dì cesso si v Costi たWhoat conone! Il dettaglio! Ustamo! Lo v need! R wealthensor! La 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 la. Th Sì! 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 Mischo! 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 Che velina! Che velina! E' un ombrellino! Sottia che scartina! Ma che ammazza che zellano di nuovo! Sì! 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 Che dura avanzata Frank! Cioè devi entrare due! Vieni qua! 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 CR7! Vieni qua! Leo! Vieni qua! Leo! Vieni qua! Vieni qua! Si che è arrivato! Vieni qua! Vieni qua! Si callò! Ma fa culo! Bravo piccio! Bravo! Di 3D! Lo mangio, lo mangio, lo mangio! Di 3D! Mi ha blocciato Leo! Carlo! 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 Sai! Sai! Bravo! Carlo! Bravo! Bravo! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.